Una ricerca realizzata dalla professoressa Tantillo ci fa comprendere come la nostra salute sia legata alla tradizione dei nostri grani, quelli duri in particolare, impiegati per produrre la pasta. E come la pasta sia condita anche con etichette ingannevoli quando evocano la tradizione senza rispettarla. Infatti, con le sue indagini è riuscita a scoprire che la scritta essiccazione lenta non è sempre lenta. Ma è davvero tradizionale la pasta che viene venduta come tradizionale, che mette in etichetta questa tradizionalità? Che la tradizionalità della produzione della pasta sta proprio nel modo dell'essiccamento. Ora, se c'è una situazione di essiccamento veloce che utilizza quindi temperature molto elevate, certamente noi non siamo più nella tradizione della preparazione della pasta e questo ha anche dei risvolti negativi per quello che riguarda la qualità salutistica della pasta. Cioè addirittura ci può essere un danno alla salute? Sì. Ecco, ci spieghi perché? Perché con le alte temperature in realtà noi, avendo della farina, dell'acqua e le alte temperature, noi inneschiamo la cosiddetta reazione di Maillard. Uno dei composti della reazione di Maillard è la furosina. La furosina è una molecola che indica il danno termico provocata dall'essiccatura. Per la pasta il danno è molto importante perché è relativo alla distruzione della lisina, l'aminoacido essenziale presente nel grano. Una pasta molto ambrata sicuramente ha un contenuto di furosina abbastanza alto rispetto a quello che è la colorazione più tendente all'avorio, diciamo così, di una pasta che invece avrà sicuramente subito una essiccazione più protratta nel tempo ma con temperature molto più basse. Come un eccesso di furosina può invece alla lunga far male? Sì, infiamma le pareti dell'intestino. La furosina è una molecola che non inganna, basta misurare il livello come ha fatto la professoressa Tantillo. Se tu mi scrivi essiccazione lenta, tu mi devi dire com'è questa essiccazione lenta, perché forse per te 135 gradi per 4 ore è lenta. Noi qua abbiamo alcuni esempi che voi avete analizzato. Io partirei da qualche marca abbastanza commerciale, nota, industriale, no? Per esempio, non voglio dire i nomi, che l'hai giustamente oscurato, alcuni non dicono proprio nulla, questi non dicono nulla, o dicono, glielo passo. Allora, sì, lenta essiccazione, ecco. con lenta essiccazione, sì. Insomma, proprio lenta non doveva essere perché il contenuto di furosina era abbastanza alto. Una lenta essiccazione che si sono inventati non precisando né il tempo né le temperature. Invece, diciamo, per essere onesti con il consumatore avrebbero dovuto dire le ore e la temperatura e sì. se proprio volessimo esagerare anche il valore di furosina, ma non fantastico. esageriamo. Ma no, qui proprio davanti, pasta di qualità superiore, lenta essiccazione. Poi c'è scritto anche acqua fresca di montagna, i migliori grani italiani del resto del mondo, una pasta molto nota. La lenta essiccazione. Qui addirittura proprio è il claim, diciamo, molto utilizzato ultimamente da questa azienda. Sì, non è altissima ma è molto più alta di 140 milligrammi. Di qua che ho io, c'è qualcuno che ha superato i 200? Ha voglia, sì. Questa sì, questa ha superato tranquillamente i 450, che c'è scritto essiccata lentamente. Sì, questa ha superato i 450 milligrammi per 100 grammi di proteine. Quanto dovrebbe essere secondo lei? Meno di 140. Me la può mettere per favore nel vassoio, vediamo il colore? Il colore? E guarda lì. Ecco qua. E infatti per voi quello è un inequivocabile segno di una essiccazione con alte temperature. E veloce. Molto veloce, certo, 3-4 ore. Perché l'interesse dei produttori di pasta qual è? Di ridurre i tempi alzando velocemente la temperatura affinché la pasta sia dura. Certo. Alcune industrie, senza fare tutte le bonfasce, hanno ridotto sensibilmente i tempi per risparmiare. Sì, questo è stato fatto soprattutto da quelle che noi definiamo le aziende più grandi, più industriali, quelli che hanno una vendita, un quantitativo molto importante.
140 mg di furosina ogni 100 g di proteine del grano. Eppure, la ricerca ha dimostrato che veniva ampiamente superata dalle paste industriali che non etichettano sulla confezione lenta essiccazione, ma, peggio ancora, veniva superata da tutte quelle che invece scrivono lenta essiccazione o tradizionale. Tutte tranne una. Invece hanno mantenuto la tradizione, quindi aspettano 48 ore, utilizzano delle celle di essiccamento della pasta che non vanno oltre 38 gradi, avendo una pasta con un contenuto di furosina molto basso. C'è chi lo fa? Sì, qualche azienda lo fa. Aziende piccole, per esempio questa forse? Sì. Questa effettivamente scrive 37-38 gradi a bassa temperatura, un quantitativo di furosina minore di 140 mg. Quindi loro l'hanno analizzata con i loro costi? Con i loro costi, hanno sicuramente l'analisi certificata e quindi possono scriverlo. Della popolazione che mangia più pasta al mondo, cioè quella italiana, la più esposta alle alte dosi di furosina?